Allora, Timmo. Arrivo, arrivo. Fermo! Al, non sparare! Degli di farci uscire. Farci passare! Aprite tutte le porte! Che nessuno spari! Andiamo, avanti! Attento! Non sparare, non sparare! Apri il cancello. Ti ordino di aprire il cancello. Non sparare! Fermi, fermi lì Non vi muovete Vieni avanti, Shirley E tu invece, Don Giovanni d'Astrapasco, non ti muovere Venta in macchina Muoviti Quanto a te puoi tornartene in quella sporca galera che dirigi con tanta passione Io faccio soltanto il mio dovere Sei tu che dovrebbero sbattere dentro Tu e tutti i vermi della tua specie Tutti quei falliti che si sentono forti quando non corrono rischi Avanti, volta di vigliaco Ho visto anche troppo la tua faccia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti